Lucia Diamante, buonasera. Ciao amore, ciao. Ciao ciliegina, puoi sederti lì, grande, insomma. Buttati in 12 corse, capito? Allora, ciao amore. Buonasera, grazie per avermi invitata. No, non ce la faccio, è troppo bella, che devo fare? È troppo bella, guarda. Allora, tesoro, tu sei una mini donna, questo lo devo dire, perché sia nel modo di parlare, di gestirsi, è veramente una piccola donna. Allora, dai, raccontami tu quello che stai facendo ultimamente. Allora, ultimamente è uscito il mio primo lavoro discografico dal titolo Guaiuncella Napoletana, proprio come il mio edito. E spero che vi piacciono tutte queste canzoni, che mi rispecchiano, perché parlano di me, parlano... Cioè, in queste canzoni sono me stessa. Ma le che canto. carina che sei. A me piace anche tantissimo Burro e Marmellata, sì. Ecco, che ho ascoltato poco, proprio poc'anzi a Villa Cupido, poc'anzi proprio noi, in questi giorni. Spero che questa canzone possa entrare nel cuore di chi come me è innamorato alla mia età, oppure di chi ricorda i batticuori dell'adolescenza. Madonna mia, Madonna, ma io mi alzo e me ne vado perché mi sto veramente squacquariando, ecco. No, io voglio anche salutare i tuoi genitori che ci stanno riprendendo in questo momento, loro sono davvero molto fieri di te, questo lo devo dire, E però, vogliamo parlare un attimino di Guaiuncella Napoletana? Come mai questo titolo l'hai scelto tu o anche il consiglio, hai avuto anche i consigli da Melissa? Sì, ho avuto vari consigli, però cioè, mi ha colpito sin da subito. Perché tu ti senti la tipica Guaiuncella napoletana? Sì. Ecco, ma ce l'hai il moroso? No. E in burro e marmellata? Sì, ma forse sì. Aspetta, lei so più di te, veramente Forse ce l'ha? sì, ce l'ha il fidanzato. Veramente? Però lei è così segreta che non me lo Ma dice, così- non si confida. Lei dice no. La stiamo mettendo in difficoltà. Non ce l'ha il fidanzato e basta. Ecco, deve pensare a studiare, deve pensare a cantare, deve pensare alla sua vita che è piccolissima, quindi ha una vita davanti, appunto. Adesso si pensa solo al lavoro. Cosa ci fai ascoltare? Burro e marmellata. Quella che piace a me, è quella che mi fa venire fame, Sì. è quella che parla anche del tuo moroso. Sì. Forse ce l'ha il moroso, ce l'ha il moroso. Per voi Lucia Diamante. Libri di scuola, frasi d'amore, tu un po' impacciato ma con gli occhi blu, il tuo sorriso in un mo scordo più, mi sembri un angelo caduto giù, e che sta scuola è più bella, è un tramonto che stella. Voglio sognare, io voglio volare con te. Burro e marmellata,
mamma mi è venuta a me. Allora, tesoro, vogliamo ricordare chi sono gli autori e gli arrangiatori? Allora, sì, l'autore è Enzo Boselli e l'arrangiatore è Peppe Migliaccio. Benissimo, che salutiamo con grande affetto. Io invece, prima di passare all'altro artista, vorrei sapere una cosa da te invece, come Dimmi, manager, tesoro, sì. come appunto... Cosa le consigli alla piccola Lucia? Allora, a Lucia io consiglio di studiare tanto, perché lei deve andare a scuola, la classica scuola, brava. fino all'università. Condividete l'idea? La scuola di canto studio? è Ecco. importante, la scuola di canto, In quindi primis. lei va a lezioni di canto da una maestra lirica, adesso la sua voce cambierà, quindi va curata, va sempre seguita. Adesso ci stiamo divertendo però con professionalità. Dobbiamo dire questo. E Non allora è, diciamo, io su l'arrangiarsi. queste parole ti faccio Grazie. i miei complimenti Grazie. perché davvero hai le idee quadrate, cara mia, e tu stai in ottime mani, direi. Grazie alla piccola Lucia Diamante. Ok, allora adesso io passo tra